Non ce n'è altro Hai dormito? Palloso Non ce n'è Non ce n'è Non ce n'è Non ce n'è Abbiamo intenzione di fare qualcosa a proposito Mi sposto Cambio posizione da qui non posso fare niente Cambio posizione Cerco un'altra angolazione Mi sposto Cerco una visuale migliore Cambio posizione Da qui non posso fare niente Cambio posizione Ho un miscredente sottotiro Brutta posizione Grazie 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 Cerco un'altra angolazione Mi sposto Brutta posizione Brutta posizione Grazie a tutti Grazie a tutti